Benvenuti alla lezione numero 6 della sezione lettura e repertorio. Allora apriamo il nostro manuale a pagina 42 e troviamo il nuovo paragrafo crome. La croma è una nuova figura musicale del valore di un ottavo e quindi è la metà della seminima che vale un quarto. Osserviamo il numero 4. Noi abbiamo un tempo 4 quarti che è un tempo quaternario semplice. Quaternario perché è composto da 4 movimenti, semplice perché ogni movimento è diviso in 2 parti uguali, dette suddivisioni. Infatti il movimento è anche chiamato divisione. La metà è quindi una suddivisione. La croma, essendo la metà di una semminima, è anche una suddivisione, cioè la metà del movimento. Quindi vorrà dire che ci vogliono 2 crome per formare un movimento. Osserviamo adesso di nuovo la prima battuta e vedete che in corrispondenza delle figure abbiamo delle sillabe divise dal trattino. Queste sillabe sono i numeri che noi dobbiamo contare: 1, 2, 3 e 4. Vedete? Perché le 2 crome sono posizionate una sulla sillaba qua e l'altra sulla sillaba tro. Ed è proprio questa la novità adesso, da ora in poi, che andiamo ad affrontare, cioè la maniera di contare il tempo. Prima abbiamo contato 1, 2, 3, 4, quindi scandendo un solo accento con le lettere che pronunciamo. Ora per ogni movimento scandiamo 2 accenti, 1, 2, 3 e 4, così che ad ogni sillaba io potrò far corrispondere una croma. Infatti adesso vedete al quarto movimento io ho il re sul qua e lo suonerò mentre dirò qua, e il mi sul tro del 4 e lo suonerò quando dirò tro. Bene, adesso osserviamo le note del primo rigo e poi vedremo la loro esecuzione. Allora abbiamo, così confrontiamo la vostra lettura, prima nota do, re, mi, sono 3 semiminime, poi abbiamo queste 2 crome, re e mi. Le 2 crome sono collegate dalla codina perché la croma è uguale alla semiminima, però ha una codina. Quando è da sola la croma, e così anche le altre note, le figure con le codine, cioè semicroma, biscroma e semibiscroma, le codine sono dei serpentelli che salgono verso l'alto o verso il basso, dipende dalla gambetta. Però quando sono da 2 in poi, la codina si distende e le collega, quindi vedete che adesso le crome sono collegate. Quindi re e mi, 2 crome sul quarto movimento. Andiamo alla seconda battuta, fa, mi, 2 crome, fa, sol, poi re, mi, sol, fa, re, mi, fa, mi, re, do e poi pausa di semiminima, quindi pausa di un quarto. Vi siete trovati con le note? Bene, adesso proviamo a vedere il conto. Lo facciamo prima senza tempo, contando, ma ci possiamo magari fermare come facciamo di solito per provare le note sulle sillabe che dobbiamo pronunciare, le sillabe dei numeri che ci portano il conto dei movimenti. E poi pian piano invece lo faremo a tempo. Andiamo a vedere allora mano destra del primo rigo numero 4. E allora contiamo prima senza tempo. 1, 2, 3 e 4. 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 Adesso a tempo. 1, 2, 3 e 4. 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 Bene, allora osserviamo le note della mano sinistra, quindi in chiave di basso, e poi possiamo eseguirle anche facilmente insieme a quelle della destra perché, come osservate, al numero 4 ritmicamente le mani eseguono la stessa cosa, quindi sono note diverse, però con la stessa diteggiatura e poi con le crome al posto giusto sia per la mano destra che per la mano sinistra, cioè abbiamo insieme semiminime o crome a tutte e 2 le mani contemporaneamente. Allora, vediamo un attimo le note della mano sinistra, le confrontiamo, abbiamo il Sol, quindi la mano sinistra ritorna sotto il do centrale,
Sol sotto il do centrale con il pollice, Sol, Fa, Mi, le tre semiminime, poi abbiamo Fa, Mi, Re, Do, le due crome, Fa, Mi, Do, Re, Fa, Mi, Re, Mi, Fa, Sol e pausa di un quarto. Vediamo a tempo adesso prima la mano sinistra da sola e poi tutte e due le mani insieme. E allora vediamo le note contando senza tempo. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Facciamo a tempo. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Benissimo, allora adesso per il secondo e terzo rigo io vi spiego semplicemente la struttura, la figurazione ritmica e poi le note, insomma, le vedete da voi, sono le solite Do, Re, Mi, Fa, Sol, sia per la mano destra che per la mano sinistra. Però, come vedete, aumentano le crome, ce ne sono di più. Quindi, mentre al primo rigo ne avevamo soltanto 2 su un movimento, stavolta adesso ne abbiamo 4 e quindi su 2 movimenti. Allora osserviamo sulla prima battuta al secondo rigo, queste crome si trovano sul terzo e sul quarto movimento. Poi invece alla seconda battuta sono sul secondo e sul terzo movimento, poi alla terza battuta sul primo e sul secondo movimento e infine alla quarta battuta sul secondo e sul quarto. Vediamo il terzo rigo, l'abbiamo sul primo e sul terzo movimento, poi l'abbiamo alla seconda battuta sul secondo, sul terzo e sul quarto movimento, alla terza battuta sul primo, secondo, terzo movimento e sulla quarta battuta su tutti e 4 i movimenti. Quindi non vi resta che studiare di nuovo le note a mani separate, ma vedrete che facilmente riuscite anche ad farvi corrispondere le dita con le note. Voi concentratevi proprio sulla figurazione anziché proprio sulla lettura, però è importante fare sempre il ripasso della lettura perché poi dal numero 5 cambia tutto, quindi allenatevi bene su questo numero 4. Osserviamo adesso l'esecuzione completa dall'inizio alla fine, quindi io vi farò sentire poi strada facendo anche il secondo e il terzo rigo, l'esecuzione completa di questo numero 4. Ed ora a due mani. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 4. Bene, come avete quindi ascoltato, adesso con le crome si vivacizza un po' la scrittura ritmica, quindi essendo più brevi queste figure abbiamo un carattere più brillante delle cose che eseguiremo. È abbastanza semplice la comprensione di questa figura, si tratta solo di studiarle con calma, con il conto, prima senza tempo, poi a tempo, e poi vedremo anche dopo, anche a mani separate, prima una mano e poi l'altra, così come poi dalla prossima lezione vediamo sul numero 5. E allora non mi resta che salutarvi, ringraziarvi sempre per l'attenzione e vi do appuntamento alla prossima lezione. Grazie e sempre buona musica, ciao!